la ricerca ancora vaghi anima eterea sollevando l'aurora con mani di fiamma non hai posato neppure un istante la candida veste per ascoltare l'orizzonte narrare saghi d'umani intenti ti incammini per sentieri di vita con passi di nuvola tra i sospiri del vento quale sogno ti porta o quale tormento tu allontana tu così silente cieli stile d'amore e canto perle d'argento vivo sulle crespe saline d'un mare criptato l'ascesa all'eterno ti sospinge purissima suave luminosa essenza non poni verbo sulle brevi esistenze né pensiero sul mutevole divenire il chiarore della luna dischiude i petali della notte ma non assorbisce questa tua inestimabile ricerca attraverso archi di tempo e dichi di sapienza verso messi celesti al di là nella luce dell'etereo regno search you still wonder ethereal soul raising the dawn with hands of flame you haven't even posed for a moment the white dress to listen to the horizon reciting sagas of human intention you walk the path of life with steps of cloud between the sighs of the wind what dream brings you or what torment drives you away you so quiet you hide drops of love and song quicksilver pearls on the curly salt of an encrypted sea the ascent to eternity pushes you pure sweet luminous essence you don't put a word in the brief beings and have not thought of the change yet to come light of the moon opens the petals of the night but it does not extinguish this precious search of through arcs of time and echoes of wisdom towards heavenly messengers beyond the lights of the ethereal realm you keep studying your life so often that you could have suffered from another La storia di rinca n'è già messo il speedo e al centro di rinca e alla fine di rinca che rinca la sua immaginazione e per la via di rinca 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.